Stanno nel grigio verno pur d'edra e di lauro vestite nell'apia trista le ruinose tombe. Passan pel cel turchino che stilla ancor dalla pioggia avanti al sole lucide nubi bianche. Egle, levato il capo verco la serena promessa di primavera, guarda le nubi e il sole. Guarda e innanzi alla bella sua fronte più ancora che al sole ridon le nubi sopra le tombe antiche.